fa vedere fa vedere no incredibile fa vedere chilo dov'è no pazzesco due nanetti sotto al tronco nu miro bravo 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 guarda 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 dove viene? dove virgine? dove sola? qua Guarda, guarda... Dove ho rinforzato? Ma viene, va viene! Ma viene... Come si sta togliando? Guarda il sud. Siamo pronti... Dottocento. E' rocina ora! Ah, non è scoperta! Eeeeee... Eeeeee... Guarda... Grazie. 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 Bravo. Bravi. Bravi. Bravo. Oh. Oh. Bravo. Bravo. non mi giudolò bravo vetti mi vieta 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 Grazie.